La distilleria Caffo nasce ad opera di Giuseppe Caffo al fine 800. La nostra è una storia che va da circa un secolo nel settore degli alcoli e dei liquori. E il primo prodotto dell'azienda è stato appunto l'alcol, quindi proprio la base di tutti i liquori, e che diciamo, il bisnonno otteneva distillando le materie prime vinicole che all'epoca si trovavano sia in Sicilia che in Calabria in abbondanza, quindi delle vinacce e tutti i sottoprodotti del vino. La distilleria Caffo oggi si trova in Calabria ad opera dei tre fratelli Caffo, Giuseppe, Sebastiano e Santo, che si trasferirono dalla vicina Sicilia alla Calabria in modo da avere materie prime in abbondanza per poter produrre i loro prodotti. Dalla produzione iniziale, che era quella dell'alcol, si è ampliata facendo prima prodotti più affini, quali il brandy, o che era il distillato del vino, o la grappa, il distillato di vinaccia. Negli anni, con la politica dei piccoli passi, è arrivato il successo con il nostro prodotto, che attualmente è quello più conosciuto, che è il vecchio amaro del Capo. E la particolarità di questo prodotto è che racchiude praticamente tutte le materie prime di origine calabrese: erba, radici, agrumi, quindi porta proprio il sapore della Calabria, e per questo si fregia dell'appellativo del liquore d'erbe di Calabria. Che inizialmente era nato come Amaro Sprint Caffo, che come diceva lo slogan scritto sull'etichetta, nella corsa verso il successo, una sosta per tenersi in forma. Era già un buon augurio già all'epoca per il successo del prodotto. È il liquore più consumato in Calabria, oltre ad essere tra i primi sei amari in Italia per consumo. Accanto all'Amaro del Capo, l'altro prodotto di successo della nostra azienda è il Liquore Ice. È un prodotto che cresce costantemente e fa sempre maggiori numeri, mantenendo la qualità e portando in Italia e all'estero il nome della Calabria, in quanto è evidenziato che è un liquore a base di pura liquirizia calabrese. In questi ultimi anni stiamo potenziando la produzione delle grappe, infatti abbiamo già fatto i monovitigni calabresi di Magliocco e di Greco, e usciremo tra qualche mese con l'acquavita d'uva di Gaglioppo, anche con la grappa di Gaglioppo, e vorremmo valorizzare i DOC locali da cui derivano i nostri migliori vini, distillando le vinacce locali che ci forniscono le principali cantine della Calabria. Per una garanzia ulteriore di qualità, per controllare ulteriormente tutta la filiera, ci stiamo organizzando anche a fare la coltivazione delle piante aromatiche con un'azienda a noi collegata. Quindi posso dire che la distilleria Caffo oggi è un'azienda completa, e noi abbiamo mantenuto sempre il motto di fabbrica, che è sempre ad maiore, cercando di raggiungere la massima eccellenza. Quindi il mio augurio soprattutto alle aziende giovani è quello di impegnarsi, di fare buoni prodotti, e i risultati negli anni sicuramente arrivano. Il Made in Calabria merita di emergere su tutti i mercati.